Quanta gente può accadere, chiudo l'occhio e ti abbandona dentro i braccio di questo signore e le dai anima e il cuore, tutti quelli che si vuole. Tu lo singa e tu ci chiede. Ti fai chiedere o perdona e perdona tutte le cose, pure le spine che sti rosa, se sti spine rosa sono di ribelle, e come fai? Oramai non c'è niente, chi comanda questo signore che trascendere in tuo cuore tra le astute poesie ti ha dormuto, ti ha cantato, si ha pegliato tutto quello che ha voluto, tutto quello che ha legato, pace, suona e giù. Spisse, capite che vuote, tu ti ridi che è sincera chi sta muore tra le astute con il vestitino poeta. Tutto insieme si è spugnato questo poeta di gentilezza, si è scordato la poesia, ti è rimasta l'amarezza, sono funnellano in due ore, che vuoi fare, chi sta l'amore.